La battipagliese 1929 rende noto di aver riconfermato per la prossima stagione il calciatore Giuseppe Rago, nato a Battipaglia classe 1998. Rago è un centrocampista molto duttile che ha sempre vestito la casacca della battipagliese negli ultimi 4 anni, tranne una piccola parentesi alla Reala Versana nel campionato di promozione. Inoltre la battipagliese rende noto il tesseramento del calciatore Ghissé Solimane, nato in Senegal nel 1991. Solename, nella passata stagione, ha vestito la casacca dell'Ebolitana, giocando in Serie D nel Girone I.